Non sembrava proprio una piazza da città in stato d'assedio, sostiene Pereira, perché non vide polizia, anzi vide solo una guardia notturna che gli parve ubriaca e che sonnecchiava su una panchina. La piazza era abbellita con festoni di carta, con lampadine colorate gialle e verdi che pendevano su dei fili tesi da una finestra all'altra. C'erano alcuni tavolini all'aperto e qualche coppia ballava. Poi vide uno striscione di stoffa teso da un albero all'altro della piazza, dove c'era un'enorme scritta Onore a Francisco Franco e sotto in lettere più piccole Onore ai militari portoghesi in Spagna. Sostiene Pereira che solo in quel momento capì che quella era una festa salazarista e per questo non aveva bisogno di essere presidiato dalla polizia. E solo allora si accorse che molte persone avevano la camicia verde e il fazzoletto al collo. Si fermò atterrita e in un attimo pensò a varie cose diverse. Pensò che forse Montero Rossi era uno di loro. Pensò al carettiere alenteiano che aveva macchiato di sangue sui meloni. Pensò a quello che avrebbe detto padre Antonio se lo avesse visto in quel luogo. Pensò a tutto questo e si sedette sulla panchina dove sonnecchiava la guardia notturna e si lasciò andare i suoi pensieri. O meglio, si lasciò andare alla musica perché la musica nonostante tutto gli piaceva. C'erano due vecchietti che suonavano, uno la viola e l'altro la chitarra, e suonavano strumenti di musica di Coimbra della sua gioventù, di quando lui era studente universitario e pensava alla vita come una miniera radiosa. E anche lui a quel tempo suonava la viola nelle feste studentesche ed era magro e agile e faceva innamorare le ragazze. Tante belle ragazze che andavano matte per lui. E lui invece si era appassionato di una ragazzina fragile e pallida, che scriveva poesie e spesso aveva mal di testa, e poi pensava a altre cose della sua vita. Ma queste Pereira non vuole riferirle, perché sostiene che sono sue e solo sue, e che non aggiungono niente a quella sera e a quella festa in cui era capitato suo malgrado. E poi sostiene Pereira, a un certo punto vede alzarsi da un tavolino un giovane alto e snello, con una camicia chiara, che andò a mettersi fra i due vecchietti musicanti. E chissà perché sentì una fita al cuore, forse perché gli sembrò di riconoscersi in quel giovanotto, gli sembrò di ritrovare il se stesso dei tempi di Coimbra, perché in qualche modo gli somigliava, non nei tratti, ma nella maniera di muoversi e un po' nei capelli, che gli cadevano a ciocca sulla fronte. E il giovane cominciò a cantare una canzone italiana, O Sole Mio, di cui Pereira non capiva le parole. E lui capiva solo le parole O Sole Mio e non capiva altro. E intanto il giovanotto cantava, si era alzata di nuovo un po' di brezza atlantica e la serata era fresca. E tutto gli parve bello, la sua vita passata di cui non vuole parlare. Lisbona, la volta del cielo che si vedeva sopra le lampadine colorate, e sentiva una grande nostalgia, ma non vuole dire per che cosa, Pereira. Comunque capì che quel giovanotto che cantava era la persona con la quale aveva parlato per telefono. Nel pomeriggio, così, quando costui ebbe finito di cantare, Pereira si alzò dalla panchina, perché la curiosità era più forte delle sue riserve. Si diresse al tavolino e disse al giovanotto, il signor Montero Rossi, immagino. Montero Rossi fece la mossa di alzarsi, urtò contro il tavolino, il boccale di birra che era davanti a lui cadde e lui si macchiò completamente i bei pantaloni bianchi. Le chiedo scusa, farfugliò Pereira. Sono io che sono sbadato.
disse il giovanotto. Mi succede spesso. Lei è il dottor Pereira di Lisboa, immagino. La prego si accomodi, le tese la mano. Sostiene Pereira che si accomodò al tavolino sentendosi imbarazzato. Pensò fra sé che quello non era il suo posto, che era assurdo incontrare uno sconosciuto a quella festa nazionale, che padre Antonio non avrebbe approvato il suo comportamento e che desiderava di essere già di ritorno a casa sua e di parlare alla ritratta di sua moglie per chiedergli scusa. E fu tutto questo che pensava che gli dette il coraggio di fare una domanda diretta, tanto per aprire la conversazione. E senza pensarci più di troppo chiese a Montero Rossi: questa è la festa della gioventù salazarista. Lei della gioventù salazarista? Montero Rossi si arrabbiò alla ciocca dei capelli che gli cadeva sulla fronte e rispose: sono laureato in filosofia, mi interessa di filosofia e di letteratura. Ma questo cosa c'entra con il Lisboa? C'entra, sostiene, già ve l'ho detto Pereira. Sostiene di aver detto Pereira, perché noi facciamo un giornale libero e indipendente e non ci vogliamo mettere in politica. Intanto i due vecchietti ricominciarono a suonare, dalle loro corde malinconiche traevano una canzone franchista. Ma Pereira, nonostante il disagio, a quel punto capì che era in gioco e che doveva giocare. E stranamente capì che era in grado di farlo, che aveva in mano la situazione, perché lui era il dottor Pereira del Lisboa e il giovanotto che gli stava di fronte pendeva dalle sue labbra. E così disse: ho letto il suo articolo sulla morte, mi è parso molto interessante. Ho fatto una tesi sulla morte, rispose Montero Rossi, ma lasci che le dica che non è tutta farina del mio sacco. Quel pezzo che la rivista ha pubblicato l'ho copiato, glielo confesso, in parte da Feuerbach e in parte da uno spiritualista francese. E anche il mio professore non se n'è accorto. Sai, i professori sono più ignoranti di quanto non si creda. Pereira sostiene che ci pensò 2 volte a fare la domanda, che si era preparato per tutta la sera, ma alla fine si decise. E prima ordinò una bibita al giovane cameriere in camicia verde che gli serviva. Mi scusi, disse a Montero Rossi, ma io non bevo alcolici. Bevo solo limonate, prendo una limonata. E sorseggiando la sua limonata chiese a bassa voce, come se qualcuno potesse udirlo e censurarlo. Ma a lei, scusi, ecco, vorrei chiedere questo, a lei interessa la morte? Montero Rossi fece un largo sorriso e questo lo imbarazzò, sostiene Pereira. Ma che dice, dottor Pereira? Esclamò Montero Rossi a voce alta. A me interessa la vita. E poi continuò a voce più bassa. Sente, dottor Pereira, di morte sono stufo. 2 anni fa è morta mia madre, che era portoghese e che faceva l'insegnante. È morta dall'oggi al domani per un aneurisma al cervello. Parola complicata per dire che scoppia la vena, insomma, di un colpo. L'anno scorso è morto mio padre, che era italiano e che lavorava come ingegnere navale nei bacini del porto di Lisbona. Mi ha lasciato qualcosa, ma questo qualcosa è già finito. Ho ancora una nonna che vive in Italia, ma non la vedo da quando avevo 12 anni e non ho voglia di andare in Italia. Mi pare che la situazione sia ancora peggio della nostra, di morte sono stufo. Dottor Pereira, scusi se sono franco con lei. Ma poi perché questa domanda? Pereira beve un sorso della sua limonata e si asciugò le labbra col dorso della mano e disse: semplicemente perché in un giornale bisogna fare gli elogi funebri degli scrittori o un necrologio ogni volta che muore uno scrittore importante. E il necrologio non si può fare da un momento all'altro. Bisogna averlo già preparato. Io cerco qualcuno che scriva necrologi anticipati per i grandi scrittori della nostra epoca. Immagini se domani morisse Mauriac, io come me la caverai? Pereira sostiene che Montero Rossi ordina un'altra birra.